Bentornati sul mio canale di YouTube. Oggi affronteremo di nuovo l'argomento filatura. Come potete vedere, per la filatura io normalmente utilizzo questo supporto. Potete vedere il supporto è composto da due tavole cernierate, il tutto è fissato al tavolo con un morsetto e poi abbiamo un profilato a L che si sposta avanti e indietro per cambiare l'angolo di affilatura. Come potete vedere, se lo sposto avanti o lo sposto indietro, l'angolo di affilatura cambia. Adesso è impostato su 22 gradi e mezzo, l'angolo di affilatura che preferisco. Adesso vediamo un attimo cosa possiamo mettere su questo supporto, perché in pratica come funziona questo supporto? Qua dove c'è lo spazio tra le due tavolette viene messa la pietra, il materiale abrasivo, che può essere una pietra naturale, una pietra sintetica, piastre diamantate o quant'altro, volendo anche carta vetrata. Il supporto ha solo lo scopo di mantenere la pietra e il materiale abrasivo con un angolo costante. E noi per affilare, in questo caso useremo Victorinox Sentinel, con l'apertura a una mano e clip sul retro. L'unica cosa che si dovrà fare per affilare il coltello, per avere un angolo costante, è mantenere il coltello perfettamente orizzontale. Questo qua è l'unica cosa che viene richiesta per affilare con questo sistema. Poi tenendo il coltello in orizzontale riuscirete a mantenere l'angolo costante. Vediamo adesso cosa possiamo usare. Su questo supporto, almeno io utilizzo questa pietra doppia grana, grossa la grigia scura, fine la grigia chiara, poi questa pietra naturale, molto fine, per la rifinitura, e poi per sgrossare usiamo queste piastre diamantate, che potete vedere grana 150, grana 400 e c'è un'altra grana 300, però è qua. Adesso andiamo a montare sulla pietra. Vedete che si incastra perfettamente, non si muove. Adesso verifichiamo la filatura del coltello. Il coltello taglia abbastanza bene, però ha un micro dentino al suo interno. Potete vedere? Quando taglia si impunta. È una cosa fastidiosa. Adesso provvederemo, vedete che si impunta, a eliminare questo micro dentino. Adesso prendiamo questa qua che è una piastra da 300. La mettiamo qua, usiamo questo mini morsetto e la andiamo a fissare. Vedete che la piastra è ben bloccata. Okay. Avviciniamo un po' così si vede meglio. E dunque partiamo. Facciamo un po' da un lato, un po' dall'altro. Ricordare che le piastre diamantate sono molto comode, però hanno il difetto di essere estremamente abrasive, cioè mangiano tantissimo metallo sopra la lana. Era solo una raccomandazione. E dunque è meglio usarla con attenzione prima che vi trovate la lana completamente consumata in pochissimo tempo. Vediamo se siamo riusciti a eliminare questo antipatico dentino. Come si può vedere, il dentino è pressoché sparito. Dunque, abbiamo visto che in effetti, forse c'è ancora un pochettino. Diamo un altro paio di passate. Dovremmo esserci.
Comunque, come potete vedere è abbastanza semplice la procedura, nel senso, basta tenere in orizzontale ok, dentino eliminato. Adesso cosa facciamo? Lasciamo questa qua da 300 e passiamo a quella da 400 per rifinirlo ancora un po'. Qua basteranno poche passate perché la lama il filo è stato praticamente ripristinato del tutto. Servirà solo a sgrossarlo un attimo. Una tappa di passate e ci dovremmo essere. Vedete già come cambia la filatura? Ok, con questo adesso lasciamo le pietre diamantate e passiamo alla pietra sintetica. Sulla pietra sintetica dovete vedere un po' le istruzioni della pietra, perché ci sono quelle che lavorano a olio, o meglio, ci vuole del lubrificante base oleosa per fare lavorare, ci sono quelle che vanno bene con l'acqua. Io queste qua c'è scritto sia acqua che olio, dunque le provo con tutte e due. Preferisco l'acqua perché è meno macchinoso da utilizzare, unge meno. Come potete vedere il procedimento è abbastanza semplice. Basta tenere il coltello impugnato e appoggiare le dita sulla lama senza troppa pressione, giusto per guidarla. Fate dei movimenti alternati. Fate un po' per parte, un po' da una parte e dall'altra e dovremo ottenere il risultato sperato. Proviamo. Ok. La filatura sta migliorando notevolmente. Facciamo un tocco di passato e poi cambiamo grano. Ovviamente si va sempre dalla grana più grande a quella più fine. È una cosa ovvia però. Con l'ausilio di questo supporto riusciamo a mantenere un angolo costante con molta facilità. Ecco fatto. Ultima passata. Vediamo un attimino. Hai visto come migliora il filo mano a mano che si scende? Adesso passiamo dall'altra parte. Non lubrificato con un po' d'acqua. Ecco fatto. Adesso facciamo con la grana più fine. Come potete vedere, una volta imparato i movimenti risulta molto semplice da utilizzare questo sistema. Ricordate sempre di fare lo stesso numero di passate da una parte all'altra per tenere il filo simmetrico, se no vi ritroverete col filo asimmetrico e poi sarà un macello ripristinarlo. Adesso un po' di passate e poi andiamo a vedere come a che punto è il coltello. Vediamo a che punto siamo.
Come potete vedere non c'è più quel fastidioso dentino, il coltello taglia molto bene. Ok, un altro paio di passatine. Che sinceramente già così potrebbe andare a essere più che sufficiente come aspiratura per gli impieghi generali. Ok, questo qua è fatto. Adesso togliamo la pietra qua e mettiamo quella naturale. Potete vedere, la pietra naturale è molto sottile. Io l'ho montata su una base in legno, l'ho incollata col Vinavil per renderla più comoda nell'utilizzo. Mettiamo dentro, la blocchiamo con morsettina. Poi prendiamo l'acqua e la bagniamo. Ecco fatto. La pietra lubrificata e adesso andiamo a fare la finitura della lama. Quando do l'ultima passata qua, la muovo solo in avanti per migliorare la... Ecco fatto. Mettere. Mi raccomando, fate sempre attenzione quando cambiate mano col coltello perché è facile, se uno si distrae un attimino, farsi male e ferirsi col coltello è veramente un attimo. Ok, dovrebbe essere a posto così. Proviamo sulla carta. Vedete come taglia? Poi se proprio vogliamo dargli un'ulteriore rifinitura, ma questo qua è proprio per pignoleria, prendiamo le due bacchette in ceramica e gli diamo due passate per lato, giusto per eliminare qualunque traccia di microbavella che è rimasta. Ecco qua. Questo qua è il risultato. Come potete vedere, da come tagliava all'inizio e come taglia adesso c'è una grossa differenza. Io sinceramente più di così non lo affilo, come ho già detto in altri video, perché lo reputo inutile e è una forzatura. Comunque sia, questo qua è il risultato. Spero che il mio supporto qua vi abbia incuriosito e lo troviate interessante. Ci vediamo la prossima volta con un nuovo video, grazie per l'attenzione e arrivederci.